... Dai, muoviti, corri! Che sta due volte? E' sempre più? Due ore non ce la fai più? E' solo due ore che stiamo scappando? Ma che è la base? Ma tu non capisci che se ce la giungo è la fine! Ma, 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 me, no, ciccione di merda! Ma come ci sono? Maledetto il giorno che ti ho preso con me! Ma che bastardo! Anzi, sai cosa ti dico adesso? Ora che posso dirtelo, che di te non me ne è mai fregato un tubo! E che se potessi, ti darei dei calci in faccia dalla mattina alla sera! Pensa a te! Basta! Anzi, da questo punto arrangiti! Io vado avanti, ciao, ciao! Ma vaffanculo! Bastardo! Bastardo! Occio! Una tagliola! No! La tagliola! No! La tagliola! La gamba! La mia gamba! Si sta bene, trepa, bastardo! Gamba che male! Avevi detto che non mi aspettavi, eh? Adesso per scappare una gamba ti devi segare! No! Vieni qui! Aiutami! Ma non pensavi mica che stessi dicendo sul serio prima! Non è sempre stato un mio amico! Dammi una mano, mi prego! Oh, cazzo! No! Stanno arrivando! Non lasciarmi solo! Non lasciarmi solo! E' così terminato il disco degli atroci! Non lasciarmi solo! Grazie a tutti